Poeta Sanguinetti è stata musicata, non da me, purtroppo non da me, che parla del tempo, che passa, di quello che è stato e di quello che è e di come sarà. Ora ve la faccio sentire. Quando ci penso che il tempo è passato, le vecchie madri che ci hanno contato, poi le ragazze che furono amore e poi le moglie, le figlie e le nuore. Femmina penso, se penso alla gioia, pensare al maschio, pensarci mi annoia. Quando ci penso che il tempo è venuto, la partigiana che qui ha combattuto, quella che ho alpita, ferita una volta, è quella morta che abbiamo sepolta. Femmina penso, se penso alla pace, pensare al maschio, pensarci non piace. Femmina penso, se penso che il tempo ritorna, che arriva il giorno, che il giorno raggiorna. Penso che culla una pancia di donna, e casa è pancia che tiene una gonna. E poi c'è casa che viene a finire, che arriva il giorno, che si va a dormire. Perché la donna non è cielo, è terra, carne di terra, che non vuole guerra. Ed è la terra in cui fui seminato, vita vissuta, che dentro ho piantato. Qui cerco il caldo, che il cuore ci sente, la lunga notte, che divento niente. Femmina penso, se penso l'umano, la mia compagna la prendo per mano. E' una canzone dedicata alle donne. E' sì, e' sì. E' alla pace. E' sì, ed è probabilmente.